In una terra lontana, dove il sole e la luna splendono solo grazie a degli eroici guardiani... Il sole riconosce il suo nuovo guardiano! Oh, sì! Una piccola, improbabile creatura verrà scelta per la più grandiosa delle imprese. Tu sei il nuovo guardiano della luna! Lui! Mewon! Credo ci sia stato uno sbaglio! Io ho paura del buio, le stelle mi sembrano tutte uguali, sono un pessimo cantante! Magari... Scusate! No! Devi crescere! È un onore essere un guardiano! Un onore che io non ho chiesto! Hanno rubato il sole! Cosa? Quando un guardiano in esilio deciso a vendicarsi... È l'ora dell'oscurità! Minaccia l'esistenza del giorno e della notte! Voglio rimediare il disastro che ho fatto! Tu preoccupati del sole e io salvo la luna! Abbiamo un pianeta da salvare! Yeah! Mewon! Glim! Mewon! Il guardiano della luna! Sono il guardiano della luna! Sono Mewon! Dal 5 febbraio al cinema!